Ciao a tutti e benvenuti al quarto episodio di Parole incrociate a caso. Volevo ricordarvi di iscrivervi al canale, di mettere mi piace, di commentare, bla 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 bla. Mi stavo chiedendo una cosa: secondo voi quali sono le parole chiave che sono poi in grado di far sì che un video possa arrivare fra le prime posizioni? A me, ad esempio, ne vengono in mente due. La prima è e la seconda è sesso. Visto l'argomento di oggi sul cucchiaio, in effetti potevo anche parlare del Kama Sutra. Negli anni 70 un noto personaggio di nome Uri Geller si esibiva piegando cucchiai, chiavi e altri oggetti di metallo. Fate attenzione, perché ora farò il più grande numero di YouTube Illusion. Piegherò con la sola forza del pensiero questo cucchiaio. Silenzio. La flessione di un cucchiaio senza l'apparente uso della forza è un numero molto frequente tra gli illusionisti. Il trucco, nella maggior parte dei casi, consiste nel distogliere l'attenzione del pubblico dall'oggetto, mentre con le proprie mani si cerca di piegarlo. Non cercare di piegare il cucchiaio, è impossibile. Cerca invece di fare l'unica cosa saggia, giungere alla verità. Quale verità? Che il cucchiaio non esiste. Il cucchiaio non esiste? Allora ti accorgerai che non è il cucchiaio a piegarsi, ma sei tu stesso. È del 1999 il film fantascientifico Matrix. Il cucchiaio non fa una piega, siamo noi a piegarci, o meglio di inchinarci, di fronte ad un cucchiaio. Prima Totti contro l'Olanda nell'Europeo del 2000, poi Pirlo contro l'Inghilterra nell'Europeo del 2012. Ma fu Antonin Panenka, circa 37 anni fa, durante la finale degli Europei di calcio tra Cecoslovacchia e Germania Ovest, a segnare il penalty decisivo, proprio grazie ad un tiro a cucchiaio. Ad ogni sport che vai, cucchiaio che trovi. Il cucchiaio di legno è il titolo che viene dato all'ultima classificata al torneo 6 nazioni di rugby. Anche questa volta siete riuscite ad arrivare ultime. Brave! Vi meritate anche un regalo. Il premio prende spunto dalla tradizione universitaria di Cambridge. Agli studenti peggiori con i voti più bassi, in segno di scherno e di derisione, veniva infatti regalato un cucchiaio di legno. Benvenuti cari amici e cari amiche nella mia nuova cucina. A me l'idea di nonna Papera che sforna le sue fantastiche torte di mele e le mette fuori dalla finestra mi piace, con questo suo profumino che attira tutti lì. È un po' l'idea della cucina catalizzatrice. Vi consiglio di fare altrettanto, soprattutto se vivete in città. Conosco una ricetta semplice per dare un po' di buonissimo smog alle mele. Comunque oggi non è di questa ricetta che vi voglio parlare. Vi voglio consigliare un menù, precisamente il menù della scarpetta. Quel menù pieno di intingoli e profumi che richiama proprio la scarpetta. Anche la mia ricetta si trova sul cucchiaio d'argento. Il cucchiaio d'argento, libro di cucina, contiene più di 2000 ricette provenienti da tutte le regioni d'Italia. Fu pubblicato per la prima volta nel 1950 dalla rivista di design e architettura Domus. Dimmi come dormi e ti dirò chi sei. Il modo di dormire dice infatti molto rispetto sia alla persona che alla coppia. Tra le coppie che dormono insieme per le prime volte la posizione a cucchiaio è la più comune e indica soprattutto all'inizio la volontà della coppia di stare vicina e di viversi reciprocamente, ma al tempo stesso mette in evidenza una certa insicurezza dovuta al giovane legame. Ma è possibile essere perseguitati da un cucchiaio? Io non lo so.
Per Jack Cucchiaio, un patologo forense, sembrerebbe di sì. Nel cortometraggio del 2008 di Richard Gale, Jack Cucchiaio viene infatti inseguito da Jinosanji, un demone apparentemente immortale che perseguita le sue vittime proprio con un cucchiaio. Ma chi di cucchiaio ferisce, di cucchiaio perisce. Come andrà a finire? A voi il video in descrizione per scoprirlo. E se anche questo video ti è piaciuto, metti mi piace, altrimenti